Abbiamo fatto tante cose dobbiamo ancora fare e poi ci presenteremo agli elettori con la coscienza a posto, di aver fatto tutto quello che era necessario e dopodiché decida il popolo sovrano. Potremo anche perdere, non lo credo, ma con la coscienza a posto. E dopodiché, se mai vincessero, non lo credo, Bersani, Vendola, Di Pietro, che governino loro meglio di noi. 6 mesi dopo gli italiani ci chiederebbero a viva voce di ritornare. Quasi quasi sogno un epilogo di questo genere, però gli italiani sono troppo intelligenti e ci faranno vincere anche nel 2013. E siamo rimasti, governiamo con sangue, sudore e lacrime, facendo cose difficilissime che irritano tutti. Saranno con noi i commercianti, la Confindustria, le piccole imprese, gli artigiani, gli agricoltori, i sindacati, tutti. Mi viene da dire che se ce l'hanno tutti con noi vuol dire che le cose che abbiamo fatto, medicine amare, ma sono le medicine giuste, perché se avessimo favorito qualcuno piuttosto che altri, il qualcuno favorito ci avrebbe applaudito, gli altri ci avrebbero sputato in faccia. In realtà tutti ce l'hanno con noi perché stiamo governando nell'interesse del Paese, non di questo o di quello. Bene.